Musica Musica Frisella integrale con pomodoro piennolo, una rarità della terra del Vesuvio, ricotta di bufala ma attenzione pugliese, friarelli sott'olio, mozzarella e stracchinato sempre di bufala e poi capocollo, fiocco di prosciutto, caciocavallo e non finisce qui. A tavola va in scena il matrimonio Puglia-Campania, vini e formaggi pugliesi abbinati a salumi e vini campani. Musica Sesto e ultimo appuntamento della prima stagione del tour virtuale proposto da Puglia Monamour, la Puglia a Braccetto Con. Proprio in autunno siamo pronti per farvi conoscere le altre regioni, Campania, Puglia, due regioni del sud, vini eccezionali, vini corposi, abbiamo anche un rosato pugliese. Si chiama Estrosa, proprio dal connubio tra est siamo a oriente e rosa il colore del vino stesso. Musica E poi un altro molto fresco vino, rosso, a base di primitivo, non un primitivo vecchia maniera, pesante, forte, corposo, ma un vino molto piacevole. I protagonisti in una serata all'insegna della convivialità, curiosità e chicche enogastronomiche di piccoli produttori, ma di specialità d'eccellenza. Musica Una bella sfida comunque, Campania, Puglia. Si, abbastanza dura, non so chi la vincerà, però l'importante è degustare veramente prodotti nuovi. Mi piaceva l'idea di non proporre la mozzarella di bufala campana, perché la vedevo come una cosa troppo scontata. Musica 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 Musica